Stiamo regà, cazzo duro eh, ci stiamo regà eh Bisogna vincere un cazzo di game, ce la possiamo fare bro Dai regà, dai vorteccione, dai bledone Ma adesso perdiamo, non facciamo neanche una bomba e siamo delle pippe Ma prima uno in chat fa, Dario dagli la carica come dovete fare Dai regà, boh boh boh, morto blade, io no no Potrebbero rivenirci quegli 3 eh Magari ci contestano pompieri di ratti stavolta Sembra lì però per voi Vado io, vado io Sopra la montagna qua Sopra la montagna c'è gente, sono pure un po' ospitari però eh Due son player eh? Scendono adesso a destra Forse vanno verso l'oddy eh, scendono giù Mi stai facendo le armi, mi stai facendo le armi eh Però ci siamo? È sopra la retta, tutto lo pingo io Al tappo al tappo Mettapiano, mi piano, mi piano Vieni qua, vieni qua, vieni qua Sotto, sotto ora, sotto ora Sotto? Sì Alla porta della montagna è sotto qua Guarda quanti golpi bro Ma guarda quanti golpi C'è uno qua, c'è anche uno che arriva Non capisci, vieni qua 40 golpi Lenta, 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 sul tetto Saliamo, saliamo, saliamo Al tappo al tappo Vai via, vai via Dove c'è la macchina veloce Sì sì, stava, a sinistra stava Al tappo al tappo al tappo Stava di me Destra, caccato Uno sopra sopra pure al base Sotto, scendo, scendo Sotto, scendo Un po' più a destra Una a sinistra è la casa, due più a destra Sono larghi, sono sgostati C'è quella a sinistra è gostato L'altro due no Stai sulla casa, lui? Ci hanno visto, ci hanno visto Ci guardano, ci guardano Stavate Stavate Il pallone, mi sa Te la faccio, dici? No, pallone, no Stavate Non ce l'ha tutto, adesso C'è anche la VT, c'è anche la VT Prendi, prendi Dalla montagna, dalla montagna, attenti Aspetta, aspetta Dovrà sopravvivere per tornare in... È un singolo quello, secondo me, è un singolo Si rismocca? Dov'antimessa la montagna È uno sta qua Sta ancora là, sta Un shot, bro, questo americano Ciao Dario Buono, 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 buono Dai, cazzo, sticula, go! Vedo come stai messo Secondo me questi mi cattano il ballon ora Secondo me puoi provare a restare un buy davanti, non lo so Se no vado lontanissimo a destra, vado lontanissimo a destra Eh, ma non... perché stavano a sparare su autostrada, bro Sopra vedi che c'è l'elicottero là Sai che Nico può essere... no, è vero c'è l'elicottero, c'è l'elicottero, c'è l'elicottero, c'è l'elicottero C'è anche un'altra ballonna davanti alla porta del bike Ponte ponte nico ponte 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 come stanno messi come stanno messi posso arrivare dietro magari C'è uno lì? No c'è gente sopra pure c'è gente pure sopra qua Guarda Nicola si allarga a sinistra del pont È allargato più a resta Ronny? Arrivo ora? Adesso ho riponta Voi fai uavnico ti do lo smock Lo attacco grappolo che dite? C'ho il grappolo glielo do Stai alla sinistra Se vuoi tiraglielo Puoi fare uavnico per fare uavnico Fatto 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 si sposta qua Rismock Ronny? Si è fatto Mi si sta allargando da voi qua Ve lo continuo a pingare Non c'è più Non c'è più Non c'è più Non c'è più Non push Non push Push ora Si si scende adesso Uno sopra Unico Ancora unico Fuori Staccato Quasi fatto L'ultimo ultimo Buon hit proprio Mi lascia andare Mi lascia andare Mi lascia andare Fatto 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 Giuro c'è C'è Ciao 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 Ditemi se è pingato qualcuno che ti posso È uno solo o sono due magari Andiamo da quelli Non ho chi li falco Io non ho chi li falco Non ho chi li falco Neanche io neanche io c'ho fantasma Ah ok ok Due qua davanti a me C'erano alcuni Forse C'erano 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 Un'altra Però pure per il resto Non è male Davanti a noi Tre bassi palazzi Guarda che non c'erano C'erano Ci vuoi comprare possiamo comprare occhi di falco Rega possiamo comparlo come le vierte C'erano Un altro abito che prendo V-lade V-lade Davano giù Ovviamente cerchiamo di centrarsi in safe Ci spavano avanti a voi davanti a voi qui sopra Gli compagni sono dineriore Avanti resisto V-lade Tito Cracate V-lade Temprimento Z-lade Scuola Smoco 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 Non passo Aditi Molise gala Molise gala Molise gala Cracate Cracate C'erano Smoco Smoco Due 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 Un macifatto Due da l'altra dì Prima Fuori qua fuori qua fuori qua fuori qua fuori qua fuori qua fuori Con te, con te, con te Altri team, altri team Buono buono da te Non ho fatto neanche tempo a restarmi, c'è il tenonico, c'è il tenonico, c'è la bloccata No, ma non si è riuscito a fare un no con le nade Non pensavo che ero uno è detto in casa, cazzo, cioè Cioè, però c'è caldo se vuoi farlo Eh, ma se lo prende prima resta, perché se lo prendi, bro E' mai il spot Andiamo, ragazzi, andiamo a loot o al bye? All'oddy Prendi l'oddy, prendi l'oddy, spazio Non c'è un po' di più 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 Da dove si spravano? No, c'è un po' di più Tiro io prima Grazie, Rosno Non troppo adesso Andiamo? Andiamo Maybe son top, maybe son top, eh? Andiamo, saldi Fire, forse all'oddy Forse all'oddy Fino è stato su quel portal, te l'ho andato, non l'ho visto Ricordatevi che c'è un PA, se non c'è qualcuno dietro Forse qua Ancora 25 Continua così Gas in arrivo, c'è una nuova zona sicura Questo grosso è morte Io ho solo una smokey, eh? Io ce n'ho due Ma balloon? Quo è dei pazzi? Balloon, però Ce ne sono quattro building in safe Non so se ne sono... Sono bassi C'è un botto di loot qui, raga Mocca, mille maschere, mille maschere Mocca ancora Raggiungete la zona sicura Io sono via a destra, raga Sblocate qua davanti, sblocate qua davanti, loco Lo siamo, lo siamo Mocca, fblocca Mocca, fblocca, fblocca Mocca, fblocca Mocca, fblocca Mocca, fblocca L'ultima, non ce ne è più Non ce ne è più Non ce ne è più Zero pure io Così, da qua? Alla sabra Qua si sale, si sale, si sale Possiamo comprare qualcosa? Non nè male Da sotto i crosshanno forse? I crosshanno, i crosshanno Uno dietro, uno dietro, qui all' Lo sapevo Mi niedono, mi niedono Si sta pushando davanti lui a destra Davanti lui a destra Musione aid Guarda a sinistra, attenta Doviamo aggredirli questi qua, c'è per forza Posso avvicinarmi al muro mi sa Poi abbiamo l'agground Pochia a sinistra Ci siamo in uno qua Staccato, fatto Buttiamoci in questa casa da soldi, in questa cosa qua davanti a me O teniamo la tic Qua non è male però Non è male qua, non è male qua Io riguardo a sinistra, io riguardo a sinistra qua Sopra Guarda, guarda, guarda Guarda, guarda Guarda, guarda Guarda, guarda Guarda, guarda, guarda Guarda, guarda Si buttato, si buttato È sceso Guarda, guarda Guarda, guarda Dentro quella casa, a sinistra One hit, è noccato Isoca dentro quella casa È violato Ho bisogno altro qua, ho bisogno altro qua Dentro, dentro, è noccato In quel primo shot Ah, bella safe, bella safe, bella safe Io prendo qua, quest'altro Isoca lì dentro 3-2, 3-2, stanno ruotando Isoca A sinistra Ok Sopra top 1, top 1 Shift, shift Ma no, c***o un call Mi ha dato un call, mi ha dato Shift, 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 top Di top, daria, riesci a fare danno Hitato, hitato, hitato One hit, c***o È perché c'ho pure che mober Questa a sinistra, capito? Ancora sopra C'ho la maschera, ma Eh, ma sarebbe da agire a sopra Nico, placca, Nico, placca Veloce No, aspetta, aspetta Qua C'è uno close, c'è uno close Eh, l'ho sentito all'ultimo Ho già stira da sinistra Ho già stira da sinistra, eh Eh, è uscito la supermaschera E c'è il di soca a sinistra, eh C'è il di soca a sinistra Nico, a destra Prendete gli altri, prendete gli altri A destra, hai visto? Nice Basta cattarla, bro Devo accennare questa Non basta, non basta Eh, non la potevo fare A blisco la maschera Volevo tornare indietro, regà È assurdo la mia mano a casa, zio Cioè, ti guardo il mio raggio Peccato, volevo andare più a sinistra Volevo pusharlo io Quando l'ho noccato, ti giuro Ah, bro, che c***o Sono pure morto là Shifty, porco, zio Gli è rimasto uno di vita, bro Ho preso un fronte tre volte Lo sapevo che passava da solo L'ho sentito all'ultimo Però c'erano quelli sopra Che massacravano se scendevo Ah, che rosi, che rosi Buona, buona, buona